Scendesti dal tuo trono e ti fermasti alla porta della mia casetta. Io cantavo tutto solo in un angolo e la melodia sorprese il tuo orecchio. Scendesti e ti fermasti alla porta della mia casetta. Sono molti i virtuosi musici nella tua corte e canzoni vi risuonano a tutte le ore, ma la semplice cantilena del novizio che sono accese il tuo amore. Una piccola melodia malinconica si mescolò alla grande musica del mondo e tu, portando un fiore come ricompensa, scendesti e ti fermasti alla porta della mia casetta.